C'è tempo per la vendetta L'oracolo di Sceros mi ha parlato Il popolo ha bisogno di te Ma dovrai affrontare tutto da sola Ma sull'isola nessuno dimentica Un grande guerriero deve sapere osservare tutto Un attimo di distrazione Sei morto Vai Yastun Sii prudente Io ti aspetterò Sono Yastun di Nure Il lupo Sono Seguitevi Il lupo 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 Il lupo